Bella a tutti da Borkmods, eccoci qua in questa nuova mega rampita, questa mega rampa è stata creata da Kawaii Ed è una mega rampa pizza, regà Uh È quella tipo terrestre F1 Vediamo No, non amo Balli veloci, regà, balli rapidi Vediamo un po' se è facile, difficile Complicata Oh, sui Oh, regà State bravi Ah, vedi che fette di pizza Ok, è tutto giallo, regà, si capisce in niente Quanti c'è che sono? 1 su 20 Ah, regà, sapete che forse Forse Essendo che Questa modalità di creador ce l'hanno in pochi Forse si risali con un jet gigante? No, ho sbagliato Pensato male Oh Che cos'era quell'effetto rosso che è successo? Non lo so Bella, bella la mega rampita Pissano Ok Speriamo una bella miniatura onzola, regà E andiamo Quanti cerchiamo? 2 su 20 Allora Ancora caldo, regà Speriamo che In questi giorni Si raffredda ancora la temperatura Ogni anno Non mi ricordo Grazie A reito Non Non agrai Bello, regà Una situazione fantastica Stavo dicendo Tanto ci abbiamo tempo di parlare Ogni anno non mi ricordo mai Se l'estate precedente era più calda Di quella successiva Credo che quest'anno Più caldo c'è stato Credo proprio di sì Tredicesimi, regà Non ci voglio crede Undicesimi Sui Ma io non ho capito il fake check Cos'è, cos'è, cos'è Ah, la mega rampa modda i veicoli Sì O no Sì, sì, di modda, regà Bello, bello Queste erano le mega rampe che mi facevano su picture menu Uno non c'è doveva avere 800.000 veicoli E praticamente venivano moddati da soli, regà Da, però devo recuperare, eh Per favore Lì c'è del freno abilitato Superiamo il signor Dario A due posizioni È stata combinata Ottavi, Ottavi, dai, dammelo male Cosa si modzi, prima Ero Chiari Vediamo se qualcuno viene addosso Settima Settima è carina Allora Andiamo tranquilli Sereni Mi sa che stasera mi ha mangiato la pizza, regà Va la pizzetta Poverino Ok Vediamo un po' se modda i veicoli Allora lo responiamo Se li modda Ah, il giretto, dite Sapete che non c'hanno tutti i torti Ah, questa è una mega rampata a giretto, regà Vediamo se ha fatto il giro, quello Forse Muto Però bello che modda i veicoli Era tanto e non giocava con la mega rampata, così Ok Le barre hanno nientate a reto? Questa è stata a reto che hanno nientate le barre, io Non lo so Non ho idea Proviamo a spararci un giretto, regà Così almeno vediamo se riusciamo a recuperare Qualcosa di minuscolo Si spera La vediamo quasi 42 secondi 6 check su 20 Allora il giretto adesso ce lo spariamo, quello è sicuro Così vediamo quanti secondi da cabri 18, 7 Vediamo quel giretto se cambia qualcosa, regà Spera di sì comunque Cos'è? Ah Posso per riparare i veicoli? Credo Pensa che pure lui si è sparato il giretto Sì Ok Vediamo i secondi 6 Oh non lo so Per favore no Sì tutti l'hanno dato i veicoli Se non c'era quell'esplosione Facciamo attenzione qui che non so dove stanno i bordi Se non c'era quell'esplosione, regà Qualcosa si recuperava Invece non si recupera Assolutamente Di nada di nada Ok Allora sempre 6 secondi No 3 secondi, perfetto, regà Ok sto a combina Bella matti, bella matt Ok Monster track Mudato c'è dopo? Sì Qua ci spariamo Una bella miniatura Non so Sapete che col monster track Non ci conviene fare il giretto? Secondo me no Perché tanto il tempo che atterriamo Se in punta, regà Sicuro E qua ci stanno due belle posizioni Fantastiche Ok Cori, corri, corri Teoricamente va più veloce Perché è modificato Teoricamente, regà D'abbassato Che gli è successo? Capri 18 Sesta posizione Ah, altre due ci sono Altre due posizioni, regà Ma è l'ombra che è buggata Sì Sembrava Ogni volta che qualcuno Passava vicino con l'aereo Ok Sì, teoricamente va più veloce Gira, gira Che abbiamo sta bella quinta, regà Allora Orchidea di primero 32 secondi Siamo esattamente a metà gara Speriamo che andrà tutto bene Regolare Adesso ce lo spariamo a giro? Sì, dai Un giretto va più che bene, regà Ok Forse l'hanno superato Sì Ma non lo risuperiamo Ste bombette credo che sono pericolose Quindi facciamo attenzione Uh, la quarta posizione Che è molto Giovi Andiamo, andiamo Cori, corri, corri Vieni qua, Giovi No, mega rampuco è molto facile Però è recuperabile Quella è la cosa che a me gusta Ok Vieni qua, Giovi Che voglio fare un mega recupero Di quelli Allucinanti Che ha una bella quarta posizione lui Ok Allora, il giretto ci ha dato una mano Sì, perché 29 secondi Prima eravamo a 32 Se riusciamo a recuperare Due secondi ogni discesa E' ottima come cosa, regà Dove è andato Giovi? Sa che sta Ok, dall'altra parte Allora Non so che veicolo è, regà Quindi Spariamoci il giretto La miseria che manovre Oh mio Dio Se prendevo la bombetta Un'altra posizione c'è Oh E non mi dire che quella là sotto E' un'altra ancora, ok? Vai, vai che ci avviciniamo Vai che ci avviciniamo Chiudo Cori, corri, corri Allora, il podio ce l'abbiamo qua Finando Vediamo un po' Il chitarito, eh Ok, stanno Stanno con l'aereo comunque Non sono lontanissimi Abbiamo perso secondi però 34 secondi Ok, forse abbiamo fatto La manovra più veloce Sì, terza posizione No, 28 secondi, ok Regà, un po' complicati Questi 28 secondi Vediamo un po' che veicolo è quello dopo Oh, aiuto che c'è Arredo Che poco fa mi ha fatto esplodere Ok Da, voglio un'altra posizioncina Cioè, possibile 30 secondi Sì, perché Salire con l'aereo Mi sa che ci vuole Una trentina di secondi Su per giù Perché ha fatto quel bel giretto? Io attivo il turbo così Regà Non voglio fare cavolate Niente Cavolate Che con la rocket volt Regà, le cavolate Sono dietro la lingua Ok, pregio mi non attiva Il turbo Ci provo? Ok, va bene Va bene Sì, sì Va bene attivare il turbo Perfetto Ci siamo Oh, è mia Sta terza posizione Vediamo un po' i secondi Va 30 Perché non abbiamo attivato Troppo il turbo Oh, regà Credo di sì Oh Chi non sapeva che era RC bandito Minuscolo Piccolino Oppure seconda posizione Regà No No, ho perso E ti? No No No, regà Quante posizioni No, sei in sta posizione No, per favore No Ecco perché Hanno respawnati Eh, regà Dobbiamo saltare Super mega dritti Ok, una posizione Ce l'abbiamo Sta telecamera Ok, c'è pure La quarta posizione Eravamo Secondi Regà Secondi Oh, no, no L'RC Sì, meno male Ok Ok Guarda l'uomo Le baritto La posizione Uh Pure un'altra mega rampa C'ho perso per colpa Del RC bandito Regà Ok Ok Niente Oh, nemmeno il podio Nemmeno il piccolo podio Spettacolari Ah, secondo Ehi C'avevo ragione Allora che c'era un aereo gigantesco Guardate che roba Guardate Ram Che dobbiamo fare Eh, che casino Che fa st'aereo No, no Che attivo il carerino Che mi superano Bello Bello l'aereo Regà Questo è quello che Ci abbiamo fatto La cooperativa Credo Credo di sì Da combinaggio Incluso Vediamo Oh, ha sbagliato Zitti No, io la frego No, regà Per poco Va bene così Va bene così Comunque sia Se vi è piaciuta Questa mega rampita Pizza Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Noi ci becchiamo Al prossimo video Bello